arriva ancora mi fanno la pena amiche mi fanno la pena dai lei non continuare avanti indietro dai andiamo in casa che voglio fare qualcosa forse quando esce è così adesso che questa ferina qui in calore e questo impazzisce e piange mi fa una pena porca puttana mi fa una pena non posso neanche toccarlo è perché l'altro giorno per poco mi morsica è proprio infognato al massimo a vent'anni me di tira ancora questo ancora ancora va di là ancora non si muove da qua continua avanti indietro vedi quei segni che segni di che segni di arancioni sono i mosse che dato lui è il ferro c'è una femmina dentro la ma che faceva la tesola? mi fa una figa ma tu non ci stai buttando chi? ma c'è la tesola con l'erba in mano con l'erba? ah ma io raccolgo la raccolgo ma di sera? eh certo la raccolgo e la bucava anche la cemina ma aspetta una volta che prendo una volta io sono a volontaria del mentale aspetta che ci mando lascia va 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 va